HMet, Pantellas, fuori di testa, le menti più geniali del tubo si sono unite per creare il video del secolo, il suo nome Pronto Dania, dove cazzo sei? Ciao grandissimo, guarda sto andando a raccogliere le margherite nei prati Jacopo rispondi, ti prego Non piangere amore mio Va bene Ma guarda la vaffanculo a Camet e Pantellas, su la mica ci cagano Vabbè deficiente, li vedi gli iscritti che abbiamo, a parte che magari e te ci salviamo, questo per terra non vedi che uomo di merda che è? Ascolta, quell'altro da quant'è alto, in testa nevica, in piedi c'è bel sole, te poi ti tingi anche i capelli, ma che cazzo sei io? Non ce la faccio Non ce la faccio Non lasciarmi, non lo faccio Non lasciarmi Scusatemi, ho un'informazione Volevo... Ma forse mi avete frainteso Non in quel senso Stato a sentire, ma andate a fa culo Michael, io ti amo Ho capito, ma non posso io Io ti amo più di un'altra cosa, ti prego Dimmelo Ti prego cosa? Dimmelo Cosa devo dire? Vuoi chiavarmi? Non posso chiavarti, Daniel Perché, Michael? Non posso Perché? È molto complicato, molto Perché le chiavi sono troppo piccole È complicato, un bel po' Vuoi un mazzo di chiavi più grosse? Dimmelo È complicato Voglia ladrissimissima Perché? Perché, Michael? Perché? C'è un altro, devo dirtelo C'è un altro, un bel po' Ha una chiave enorme che tu non hai E mai avrai Io ho una chiave enorme Vedi che è una chiave enorme Te l'ho sempre detto Che tra noi non poteva funzionare Ha un orecchino enorme Ha un corpo enorme E tu invece sei una merda Una merda che respira Che cammina Vai Cosa canaia? Godo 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 non lo emette Oh, ma noi non cicciulate? Ma dove cazzo sono gli altri tre? Oh, si zucchia Che diavolo sta succedendo Aspetta Aspetta Benvenuti Aia Aspetta Mi fingo Mi fingo enormemente te quando finisco No, Dan, tieni Ci sei? Ti tengo Ci prendi tutti e due Benvenuti Hanno una nuova puntata Di Linea Diretta Enormemente poi Rifacciamo Ma Godo Mi sto staccando la testa Non ti devi appendere così Non cadi No, Luca Mi sto cagando addosso Mi sto portando in giro un cuara Per più casco Perché sono dietro Lo devo tenere Per motivi di sicurezza Se mi muore No, dai, per favore Fatemi scendere Fatemi scendere Ragazzi Fatemi scendere Veramente Emozionante Avere sulle spalle un cuore di testa Enormemente Pronto, Daniel Dove sei? Pronto Ciao, guarda Non lo so Mi sono perso Cazzo, sono tagliato la faccia Ciao, no Non ho la faccia Più, cazzo Aspetta, no Mi carico così Io Vai Però aspetta Che lo sai Quando vuoi Mi preparo Un attimo Uno Sei un uomo di merda Non lo so Dai, io non è possibile Aspetta C'era un casino La facevano Lo, stai fermo Un attimo Lo, dai Ma, ragazzi Vadovi Allora Ma, ragazzi Michael Michael Io ti amo Vuoi Chiavarmi Let's go Michael Michael, guarda Ti sto guardando Aspetta Che ho fatto? No, perché io Mi è venuta la vita Che ho fatto Ti sto guardando Non è che puoi continuare Incazzare Perché è complicato Daniel Devi capire Che non Cosa ti devo dire? Non posso Qualsiasi cosa Cazzo, mi ridi? Michael Guarda Aspetta Aspetta Michael, non guardarmi Se no rigi Aspetta Aspetta Non posso Daniel È complicato Cazzo Chiavami Come uno scimmione Arrabato Cazzo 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 Cazzo